Partiti! In coda Atom Earth Mother e Gold Edition, parte sinistra del tracciato con Volunteers, Kid Tango in prima e seconda posizione, terzo in corda, Always Home to Honor che all'esterno ha Irvi. A largo Legend Island precede Atom Earth Mother dalla GoPro, in coda si vede Gold Edition, si salta e si gira nell'approccio della prima diagonale, discendente che dalla letta di fronte porta sulla retta di arrivo con sempre Volunteers che allunga da Kid Tango e da Irvi. Poi Always Home to Honor che procede Edra Spring, i due fucsia sono Legend Island e Atom Earth Mother in coda Gold Edition. Curva di fondo sempre Volunteers, Kid Tango, Always Home to Honor, a largo Edra Spring che prova il recupero in corsia larga, in corda invece a Irvi a risparmiare. Poi Atom Earth Mother con il cap rosa e il cap nero di Legend Island, parlo sempre di Jube Fucsia. Si salta e si piega ora ed ecco la diagonale che porta davanti al traguardo. Volunteers, sempre leader su Kid Tango, sempre Edra Spring, a Irvi, Always Home to Honor, Atom Earth Mother, Gold Edition, stesso schema. Sulla ancora diagonale con Volunteers, Edra Spring, Kid Tango, Atom Earth Mother che braccia e frusta e risalito all'interno. A Irvi largo, attenzione alla sepe mobile ora. Quelli davanti che tendono ad allungare in coda Legend Island. Parte sinistra del tracciato, ora si va sulla retta di fronte con un giro alla conclusione. Volunteers e Kid Tango procedono in linea e precedono Edra Spring che ha all'esterno Always Home to Honor, a Irvi e vicino a loro. Poi Jube Fucsia, Braccia e frusta, che è quella di Atom Earth Mother, con Volunteers, Kid Tango, a Irvi, davanti a Gold Edition che muove all'interno. Mentre a largo sempre Atom Earth Mother che guadagna poco, Edra Spring montato, allungano questi quattro davanti allora. Volunteers, Kid Tango e all'esterno a Irvi, poi Gold Edition, i quattro sull'ultima curva nello stesso ordine. Quinto è Atom Earth Mother, sulla curva Volunteers, Kid Tango, a Irvi, Gold Edition, poi Atom Earth Mother che procede Always Home to Honor. Quando si entra addirittura, Kid Tango ha seguito le mosse di Volunteers in anticipo lungo su a Irvi che va in mezzo alla pista, poi Gold Edition per Varchi. Cavalli spiegati a ventaglio, Volunteers, Kid Tango che accompagna e aspetta, andando ai lati di Volunteers, poi a Irvi con Kid Tango che temporeggia gli stramassimi. Alessio che guarda all'interno, c'è Big Joe che è Braccia e frusta da 200 metri, poi Gold Edition sull'ultimo passaggio, l'attacco di Kid Tango al leader Volunteers. Kid Tango è in vantaggio, si gira Alessio, non si perde di dentro, non si perde di fuori, non si perde da nessuno, Kid Tango. Volunteers, Gold Edition, a Irvi. Ai 200 finali, Alessio si è girato di dentro, questa è la mossa, non vede nessuno, si è girato di fuori, non c'è a Irvi, a questo punto il risultato si può dire che sia in cassaforte. Vince Kid Tango, Raffaele Romano, lì è Tanghetti, secondo Volunteers, 6-8, terzo, Gold Edition. A Irvi corre bene ma cala nel finale del quarto, 6-8, 5-1 e poi più indietro gli altri, ad una categoria di differenza. Vittoria quindi di Alessio Poglioni, Kid Tango, il sauro di tre anni, di Raffaele Romano, Elia Tanghetti è tutto. Grazie. Grazie. Era atteso a una conferma, Kid Tango dopo l'ottimo esordio, la conferma è arrivata, Alessio Poglioni in sella. Alessio, è sembrato tutto piuttosto semplice. Sì, tutto sotto controllo, ha debuttato molto bene, ha rispettuto lo standard del debutto.